semaforo 30 stai sinistra per destra 3 no taglia destra 3 no taglia in sinistra 3 30 la pianta a destra 3 sinistra 2 più sinistra 2 più sinistra 3 50 dosso dritto 50 la pianta a sinistra 2 più no taglia no taglia 100 dosso sinistra 3 no taglia salta dosso sinistra 3 per al muro destra 4 pela al muro destra 4 pela alla casa dosso sinistra 3 indosso sinistra 3 indosso destro taglia vai 100 sinistri al blu sinistra 6 sinistra 6 30 destra 2 più destra 2 più occhio diventa ritarda bivio destra 1 ritarda bivio destra 1 sinistra 6 50 sinistra 5 per stai sinistra per punta birri destra 3 indivio sinistra 2 destra 3 indivio sinistra 2 indivio sinistra 2 200 dosso sinistra 3 tieni giù sei sicuro? si 50 destra 3 destra 3 30 destra 4 100 sinistri e molta attenzione sinistra 3 sinistra 3 in molla in versione sinistra ritarda versione sinistra ritarda come prima perfetto 30 destra 2 più destra 2 più 50 molla bivio sinistra 1 ghiaia bivio sinistra 1 ghiaia occhio qua perfetto sinistra 5 per destra 6 sinistra 3 sporca indosso sinistra 2 dosso sinistra 2 ghiaia burca 6 sinistra per destra 3 sporca 20 sinistra 2 più indosso destra 3 indosso destra 3 30 occhio là destra 2 ghiaia occhio destra 2 ghiaia 30 stacca su pontino bivio sinistra 1 50 sinistra 3 sporca per destra 4 30 buco occhio buco per sinistra 4 100 al triangolo tutto sinistra per buco destra 5 buco destra 5 e 30 stai tutto sinistra per bivio destra 1 no taglia 50 destra 6 100 destra 6 per sinistra 5 diventa 3 sinistra 5 diventa 3 indossato alla siepe destra 2 per sinistra 4 100 al palo destra 5 palo destra 5 50 molla molla bivio destra 1 bivio destra 1 100 destra 2 più destra 2 più 50 qui c'è sempre una forza destra 6 ma non sono io destra 6 per 6 destra per sinistra 3 vai destra per sinistra 3 sinistra 3 sinistra 3 destra 3 lunga destra 3 lunga indosso sinistra 4 indosso sinistra 4 indosso sinistra 4 vai vai 30 addosso stai sinistra 50 sinistri indosso dritto vai si questo guarda che siamo a 5 km in più vai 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 100 indosso quello molla per destra 4 no taglia destra 4 no taglia in sinistra 2 sinistra 2 lo farà si che lo farà 50 d'osso stai a destra 30 sinistra 3 lungo per fine ps e fine rally e vamo no taglia no taglia no taglia no taglia Grazie a tutti. Grazie a tutti.